Ci dica Zoldan Che bella coppia Adesso avanti prossimo Possibilmente uno per due Per vedere la dedica che mi sono fatto fare Vediamo la dedica dell'Agrifoglio Non mi fuggite Quella di Zoldan Questa per il Cobb Un bel primo piano Ridà un attimo un bel primo piano Stiamo diventando peggio